vince il premio Amnesty i Blindur. Blindur! Sono i vincitori del premio 2021. Eccoci qua. Eccoli! Vincitori assoluti. Congratulazioni, congratulazioni. Vi consegniamo ufficialmente il premio. Complimenti. Vieni Lionello. Vieni per la foto, Michele. Fatelo, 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 tenetelo, tenetelo. Vai, vai. Massimo. Ci provo. Diciamo che faccio un po' di fatica a non commuovermi, però ci provo lo stesso. Io vorrei dedicarlo ai nostri compagni di gruppo che sono a casa e che sarebbero dovuti essere qui con noi questa sera. Grazie mille, io non so cosa dire, ma è bellissimo. Veramente, grazie. Speriamo di ritornare qui il prima possibile. Grazie. Grazie Blindur. Evviva, sono i vincitori! Premio Amnesty International Emergenti 2021. Congratulazioni, ci avete portato il cuore di Napoli e noi non ve lo restituiamo, lo teniamo con noi volentieri. Grazie. Grazie. È tutto nostro. C'è una linea rossa che parte dalle discariche di Dakar in Senegal, attraversa tutto il continente africano, costellata di cuori e di piedi di viaggiatori che attraversano il deserto e poi viaggiano ancora sul mare fino all'Europa, poi tornano indietro e questa linea rossa si ferma a Gaza durante i bombardamenti, ma ancora riparte. Si ferma ai confini dove è impossibile passare, va oltreoceano, si ferma nel respiro di George Floyd, passa per Cuba, per le favelas brasiliane. 20 anni fa è passata per Piazza Limonda a Genova durante i giorni del G8 e ancora continua il suo viaggio. Porta con sé questa linea rossa una visione, un sogno. È il sogno di tutti quelli che sono curiosi di sapere se a un certo punto ci sarà un tempo in cui non esisteranno più vinti e vincitori. Forse serviranno altri 1000 anni prima di quel giorno, forse di più, forse di meno. A me piace pensare che certi tipi di rivoluzioni si fanno con dei riti e il rito che voglio chiedervi stasera è di disintegrare questo palco, di disintegrare la platea. Siamo tutti in un grande cerchio, proviamo a mettere su un rito che abbia questo sogno al centro. Questa è 3000X, le vostre mani per noi! Felicità è il nome del coltello che tortura l'umanità. Si trova nelle storie degli anziani di ogni civiltà. E anche tu lo portavi tra i denti e ogni volta provavi a baciarmi e ogni volta mi lasciavi segni, ogni volta volevi ammazzarmi. Mi hai disegnato una linea in faccia, una corsia preferenziale, il tatuaggio di una profezia, calligrafia sperimentale, come la via della schiavitù
che da Dakar arriva a Lampedusa, esempio di cartografia astratta, occulta. Un giorno quando si indebolirà la luce del sole e un deserto coprirà di sabbia l'Europa meridionale, saranno vuote le cattedrali, saranno muti gli inni nazionali e io e te saremo finalmente soltanto animali. Le vostre mani per noi, oh! Ricorderò per sempre quel mattino nella capitale dell'impero, si trasmetteva a reti unificate la fioritura di un buco nero e sento ancora quell'urlo ancestrale, il fantasma che suona il trombone, le melodie di catene agitate dal G8 di Genova all'Asia minore. Un giorno quando si indebolirà la luce del sole e un deserto coprirà di sabbia l'Europa meridionale, saranno vuote le cattedrali, saranno muti gli inni nazionali e io e te saremo finalmente soltanto animali. Carla Grimaldi al violino. Se ci saremo ancora noi quando il tramonto arriverà e il vento addenzerà nuvole notturne all'orizzonte, diremo ancora nostalgia quando il cielo si illuminerà e proveremo ancora ad indovinare se sono luci di una discoteca oppure missili terra aria pronti all'esplosione. Dove sono le vostre mani, raga? Felicità è il nome del coltello che divide gli ultimi dai primi, quelli sbagliati da quelli normali, i buoni dai cattivi, i buoni dai cattivi. Grazie mille. Dovete sapere che Blindur normalmente è formato da 5 persone, stasera siamo in 2. Per una serie infinita di coincidenze sfortunate, gli altri non sono con noi e quindi io vorrei simbolicamente chiedervi un applauso per i nostri colleghi che sono in questo momento a casa. E essere qui su questo palco per noi è già una vittoria, noi siamo veramente strafelici così, quindi grazie infinite per aver scelto Blindur, per aver deciso di essere, per averci dato la possibilità di essere qui e grazie a voi che avete scelto di essere qua stasera. Dopo 1 anno e mezzo di disastro ha un valore incredibile questa cosa, credeteci che per noi tornare sul palco è il regalo più grande che potevamo sperare, quindi veramente grazie, grazie, grazie. Con questa qui vi salutiamo, questa canzone si intitola Foto di classe e fa più o meno così. Piombo nel cuore, non si riesce a dormire e non servirà a niente costringersi a dimenticare. Col piombo nel cuore devo starmene sveglio
figuriamoci se poi va meglio. C'è gente che ride in una mia fotografia, saluta con la mano come sapesse che sta andando via. Non c'è più nessuno in quel cortile nel caldo di maggio per tornare indietro e fermarli. Non basterà un fotomontaggio. Bastava un vestito leggero per salutare l'inverno. Era la fine della scuola, l'inizio di un nuovo quaderno. Sembrava infinito e invece era solo un istante. 8 anni di rincorse, ma in un secondo che mi scopro grande. C'è gente che ride in una mia fotografia, saluta con la mano come sapesse che sta andando via. Non c'è più nessuno in quel cortile nel caldo di maggio per tornare indietro e fermarci. Non servirà un fotomontaggio. Dove sono le vostre mani? Ho smesso di dire mi manchi, ora ho bussola e occhio, e per riconoscermi un pezzo di specchio. Eppure ho le stesse paure, ancora quelle indecisioni, i sogni, le incertezze, le insofferenze, le passioni, la voglia di perdermi, le mie illusioni. Emotivamente è sempre un po' complicato per me, però vi chiederei un applauso gigantesco per una persona incredibile. Carla Grimaldi al violino. Continuate l'applauso perché il prossimo devo chiederlo per Amnesty International. Grazie infinite per tutto quello che fate. Grazie mille davvero. Non ultimi, quello più forte devo chiederlo per i lavoratori dello spettacolo, i fonici, i tecnici, gli assistenti, i direttori di palco, i backliner, tutti quelli che si fanno un culo così ogni volta che dobbiamo salire sul palco. Senza di loro tutto questo non sarebbe possibile, quindi grazie infinite. Adesso mi servono le vostre mani per portare il tempo. Oh! E poi mi serve la vostra voce, è super facile, fa più o meno così. Di più. Oh! Siete bellissimi raga, grazie mille.
Grazie infinite da Blindur. Grazie mille. Alla prossima. Ciao.